Buonasera amiche ed amici di Gol Sicilia, eccoci qua con l'appuntamento consueto del lunedì sera con il nostro salottino post partite, il salottino di Gol Sicilia che torna puntuale ogni lunedì sera alle ore 21:30. Tanto per cominciare vi do subito la notizia che aspettavate in tanti: mercoledì sera replichiamo il salottino, quindi mercoledì sera ci sarà anche il salottino bis, salottino con Sicilia bis, ci saranno tanti ospiti di eccellenza. Oggi parleremo anche, diciamo, della massima serie regionale, però avremo come piatto forte la Serie D, perché ci sono tantissimi temi caldi. Andremo ad analizzare la situazione dell'FC Messina, che è, diciamo, quella più intricata delle ultime ore. Andremo ad analizzare anche il TPCM, cosa succederà con il nuovo DPCM del governo. Per farlo abbiamo diversi ospiti molto importanti, andiamoli a presentare uno a uno e comincio con lui, con l'avvocato, con lui che insieme a tutta la truppa del Troina si è messo sulle spalle la truppa rossoblù, l'avvocato, direttore generale rossoblù, Walter Giuffrida. Buonasera avvocato. Buonasera Vittorio, buonasera a tutti gli ascoltatori e coloro che sono presenti. Ben trovato nel nostro salottino e continuiamo perché lui è tutto estro e fantasia. Stasera c'ha una camicia che è tutta un perché, e con noi l'allenatore del Sant'Agata, Pasquale Ferrara, un nuovo personaggio. Ciao mister! Ciao, buonasera avvocato, buonasera Vittorio, grazie dell'invito. Buonasera mister. Questa camicia subito dall'occhio, cominciamo da quella, grande camicia stasera mister. Almeno dall'occhio, così la gente cambia canale, non ci vede. No, devono restare con noi perché non abbiamo finito. La prima parte prevede il mister Ferrara e l'avvocato direttore generale Walter Giuffrida, ma arriveranno anche il direttore sportivo, il direttore dell'area tecnica del Messina, della CR Messina, Pasquale Leonardo, e arriverà anche il direttore sportivo del Paternò, Vittorio Ostrianese. No, non parliamo soltanto dell'FC, parliamo anche della CR, perché diciamo già vedo i commenti caldissimi dei tifosi che diciamo se parla dell'FC vi saluto, dicono no, parleremo di entrambe le società, FC e ACR. Però mister, volevo cominciare dalle gare di ieri. Ieri hai perso per 1-0 ad Acireale, diciamo non ti è piaciuto l'arbitraggio, te la sei comunque giocata alla pari, sei andato comunque, avevi detto alla vigilia che ti saresti messo l'elmetto per andare a giocare all'Aci Galatea di Acireale, in effetti però hai giocato gran parte della partita in 10, ne sei uscito alla grande. Questo Sant'Agata stai presentando in Serie D e ci può stare tranquillamente. Intanto, prima di darti la parola mister, saluto il presidente dell'Igea Stefano Barresi, che ti saluta e ti dice vabbè, non te la dico questa perché se non ti offendi mister, questo commento lo leggiamo in un secondo momento. E poi voglio salutare non mi offendo. La tovaglia Pasquale, ti dice lui è figlio del suo tempo, non può capire. E invece volevo salutare anche il bomber Antonio Lentini. Ragazzi, già 5 vittorie e 4 gol nelle prime 5 giornate di eccellenza in Sardegna, gioca per il Castiadas. Tra l'altro Lentini l'hai allenato anche tu mister. Comunque torniamo alla partita di ieri mister. La partita di ieri che ci sono le immagini. La partita è stata una partita aperta, una partita equilibrata, una partita in cui diceva un titolo di un giornale Davide contro Golia. Una partita che diciamo che ci sono state due partite. Una partita dove l'obiettivo tecnico dominante era le mani addosso, l'ho definita così, e la bravura dei giocatori, l'esperienza, la personalità dei giocatori della Cireale, con grande personalità, e anche, dico io, anche a discapito, perché se chi giudica vede, deve provvedere, non usare due pesi e due misure. Purtroppo è andata così, accettiamo il verdetto del campo, chi vince ha sempre ragione. Credo che tutto è studiato a tavolino quando giocano contro Luca Ficarotta, tutto studiato a tavolino. Io vedo lontano e devo rimediare a questo attraverso un grande dialogo, ci dobbiamo sedere, chiarirci, parlare, e tutto quello che gli avversari studiano a tavolino, ne ripeto, studiate a tavolino, noi non dobbiamo
cadere in tentazioni, in tranelli, perché noi non abbiamo argomenti, solo quelli di giocare a calcio. Non siamo una squadra che ha agonismo, non è una squadra che ha altri argomenti. Gli unici argomenti sono quelli di giocare solo ed esclusivamente al calcio. Ieri purtroppo Mister, ti interrompo un attimo perché ci saluta Mister Pietro Infantino, che tra l'altro domenica sarete avversari perché ci sarà Sant'Agata Cittanovese, la Cittanovese che sta facendo benissimo, quindi complimenti a Mister Infantino per questo inizio. Domenica vi troverete uno di fronte all'altro. È un onore per me giocare contro Piero, che è un ragazzo che stimo tantissimo come uomo e come allenatore. Ci sentiamo spesso e alla fine lui porta acqua al proprio mulino, io porto acqua al mio mulino, che è più bravo vince, e questo è quello che ci aspetta. L'importante è che sia una bella partita di calcio dove l'obiettivo tecnico dominante è la tattica e la tecnica, perché vedo che non è così. Purtroppo ci sono altri elementi che sono la tecnica e la tattica, quelli della provocazione e delle mani addosso. Quella non la ferma nessuno. Mister, sei ancora molto avvelenato. Avvocato No, Giuffrida. assolutamente no. Intanto saluto anche il direttore generale del Marina di Ragusa, Nunzio Calogero, che ci saluta. Avvocato Giuffrida, anche tu ieri il tuo Troina è reduce da un 1-0 in casa di una, diciamo, di quelle delle squadre che si erge a ambizioso, diciamo, una di quelle che si erge a pretendente al campionato. Diciamo che il tuo Troina comunque ha affrontato nelle ultime 2 giornate Acireale, FC Messina, comunque ne è uscita bene, comunque ha fatto un punto, ha subito soltanto un gol, anche se ne ha fatti 0. Comunque siete soddisfatti di queste 2 ultime partite? Sì, 2 partite diverse. Quella di Acireale giocata, palla a terra, da entrambe le squadre. Ovviamente, come dice il mister Pasquale Ferrara, noi Bari dell'Orogolia, no? Sia con la Ciriale che con l'FC Messina. Però la prima partita è giocata parecchio, palla a terra, la seconda invece è una partita molto meno giocata, molte palle lunghe, diversa. Devo dire che la seconda è giocata dal mio punto di vista anche alla pari con l'FC Messina. Ci ha punito un batti e ribatti in aria, e dopodiché quello che è successo dopo sono conseguenze dell'espulsione di Gallo, ma alla fine abbiamo giocato anche bene, anche in 10. È chiaro che era in preventivo il fatto che con 2 corazzate come la FC Messina si potesse anche andare sotto. Ieri si poteva tranquillamente portare il punto a casa e non avremmo rubato nulla, ma questo lo dicono anche i commentatori di Messina. Fa loro onore quello che hanno scritto e hanno detto nel post partita, però nel calcio vince chi segna e perde chi prende il gol, e quindi per noi domenica ricomincia il campionato. Certo, continuiamo con te, direttore. Io mi sono fatto un pensiero personale. Mi sembra questo un campionato che non ha un padrone, nel senso che negli ultimi 2 anni abbiamo visto il Palermo e il Bari che, diciamo, erano designate comunque a vincere questo campionato. L'anno scorso c'era anche il Savoia che comunque era un po' superiore alle altre, mentre quest'anno c'è un molto equilibrio. A mio avviso, diciamo, le squadre che un po' più se la possono giocare sono la Cireale e le 2 messinesi. A me piace tanto la CR Messina. Ovviamente tu non ci hai giocato contro la CR Messina, ma che ne pensi, direttore? Allora, io ho visto Ciriale e FC Messina, è chiaro che sono 2 squadre diverse, no, per quello che ho visto io. La Ciriale è molto più manovriera, molto più possesso palla, e l'FC invece è molto più muscolare, molto più fisica. Ho visto anche nelle altre partite che mischia dentro l'area, quindi è un tipo di gioco diverso. La CR, dai nomi posso dire che è un altro squadrone, e certamente hai ragione tu, non c'è quest'anno l'ammazza campionato, non c'è il Bari, non c'è il Palermo, e io credo che sarà un bel campionato, queste 3 su tutte, però è chiaro che anche Cittanovese ha un'altra bella squadra, un bell'attacco, e quindi potrà tranquillamente fare la parte di outsider. Mister Ferrara, tu che ne pensi? Ci sarà una sorpresa in questo campionato o comunque
una delle designate potrà salire. Intanto il direttore Giovanni Martello, anche lui ci dice della Cittanovese. Io dico che è molto presto perché noi dobbiamo pensare che da 7 mesi che siamo fermi, non è facile dopo il Covid, le squadre, la preparazione e poi trovare l'intesa con le squadre nuove, specialmente la mia, o allenatori nuovi che danno un'idea diversa alle squadre che vanno ad allenare. Quindi per questo l'equilibrio regna padrone, perché il Messina non vince, pareggia, l'FC vince ma non convince, la Cireale pareggia, poi vince, però voglio dire, non c'è, come giustamente avete detto voi, la squadra che il Bari di 2 anni fa o il Palermo dell'anno scorso. No, ci sono 3 squadre che secondo me si equivalgono, anche se, ripeto, il tempo, ora bisogna vedere cosa succede all'FC Messina con il cambio tecnico, bisogna capire gli scontri diretti e poi qualche altra squadra che si può inserire. Io la squadra dell'amico mio Pietro Infantino, che ha il trio d'attacco come Crucitti, Dorato e Silenzi, credo non ha niente da invidiare al trio d'attacco che c'è la Cireale, l'FCO, il Messina, dico. Poi il Dattilo stesso, secondo me è un'altra squadra che può stare subito dietro. Poi non conosco le altre due, ancora non ho avuto visto le 2 squadre, il Santa Maria Cilento, la Jebson, non lo so, però leggendo dei nomi sono anche squadre, diciamo che tutte le squadre hanno degli attaccanti forti, tutte. Hai visto anche il Biancavilla, mister? Il Biancavilla, Rabenni, Randis, buon anno. Il Biancavilla c'ha Aperi, Savasta, noi abbiamo Figarotta, Cicirello, voglio dire, Rodonda, c'ha l'ex Droina e l'altro ex Igea, tutte le squadre Diop, tutte le squadre Diop e Fioretti hanno attaccanti di spessore, va. Dico, alla fine, secondo me, fra le 3 squadre è una siciliana, lo spero, perché lo meritano dopo tanti anni di sacrifici, che è chiaro che è meglio che sia una siciliana, e noi andremo lì subito dopo a cercare di fare meglio possibile. No, volevo aggiungere soltanto che mi fa piacere che ci siano tutte queste siciliane, mi riferisco al Dattilo anche, saluto Girolamo D'Angelo, dirigente del Dattilo che ci segue sempre, il Dattilo, il Biancavilla, il Troina stesso, il Sant'Agata, tutte squadre piccoline che però si sono rafforzate bene e stanno ben figurando in questo campionato, in questo inizio di campionato, e sono sicuro che lo faranno ancora meglio durante il proseguo. Volevo, diciamo, tu accennavi, mister, al probabile esonero di Ernesto Gabriele, e volevo aggiornare sulle ultime notizie. Domani mattina ci sarà un confronto tra la società e il tecnico Ernesto Gabriele, quindi tra il DG Rizzieri, probabilmente, perché lui in questo momento che ha le redini dell'FC Messina, quindi il DG Rizzieri incontrerà mister Ernesto Gabriele domani mattina, quindi domani mattina sapremo se si tratterà di una rescissione consensuale, se si tratterà di un esonero o di dimissioni. Comunque, diciamo, da questo incontro scaturerà l'esito e il futuro della panchina dell'FC Messina. Diciamo che si va comunque verso la separazione, perché ne parlavo poco fa con i miei colleghi, da maggio che l'FC Messina tentenna se confermare Gabriele, non confermarlo, diciamo, tramite dirette Instagram il presidente confermava Arena, però dietro qualcuno tramava perché voleva cambiare allenatore. Insomma, alla fine l'hanno cambiato. Quando si comincia con i dubbi, alla fine poi si opta per la separazione. Per quanto riguarda i primi nomi che c'erano, diciamo, come post Gabriele, oggi i primi che sono filtrati, si parlava di Sesia, Marco Sesia, che ha lavorato con DG Rizzieri a Bisceglie, si parlava di Pino Rigoli, del siciliano Pino Rigoli, che l'anno scorso, ricordiamo, è retrocesso col Rende, e si parlava anche di
Rigo Di Sesia, e si parlava di Antonino Asta. Io ho alcuni nomi nuovi che mi sono arrivati, perché appena ho visto, ho saputo di questa notizia, subito mi sono mosso. Si parla anche, e queste sono indiscrezioni raccolte da golsicilia.it, di Agovino, che l'anno scorso ha fatto benissimo al Giuliano, l'avvocato Giuffrida se lo ricorderà. Di Agovino si parla anche una suggestione Rosario Pergolizzi, quindi diciamo che il nome di Rosario Pergolizzi non è campato in aria. Si parla anche di Mimmo Giampà, che ha allenato l'anno scorso in Roccella e che è una bandiera del Messina storica, e poi c'è un Mister X siciliano che per ora non vi svelo, ma spero di svelarvi domani mattina. Quindi diciamo che i nomi comunque sono questi. Avvocato, siete stati voi colpevoli dell'esonero di Ernesto Gabriele? No, non credo, anche perché hanno vinto, quindi alla fine diciamo che gli abbiamo dato in qualche modo una mano via libera, però è chiaro che il clima non era dei migliori, si vedeva, si percepiva. Certo, la prestazione non è che sia stata da grandissima squadra, però è pure vero che 3 partite sono troppo poche per giudicare il lavoro di un allenatore serio, preparato come Gabriele. Tra altre cose, 3 partite e 2 vittorie, una sconfitta può anche capitare. E anche lì siamo all'inizio del campionato, come diceva il mister, dopo mesi e mesi che non si lavora, che non si prova l'effetto del campo, l'agonismo. Ci può pure stare che ci possa stare anche qualche defaillance nell'impianto di gioco, però quello che conta poi nel calcio è vincere le partite e metterla dentro, e Gabriele lo scorso anno, ma anche quest'anno, è riuscito a fare molto bene. Quindi al di là della prestazione di ieri, che ripeto è stata una prestazione sostanzialmente alla pari fra le due squadre, io credo che Gabriele sia un ottimo allenatore e che dal mio punto di vista meriterebbe anche di avere più tempo per poter sviluppare il gioco che l'anno scorso ha sviluppato effettivamente. Chi vedi come post Gabriele? Di questi nomi che abbiamo fatto, diciamo, chi è quello che secondo te potrebbe accendere la fiamma all'FC Messina? Perché ricordiamo che c'erano frizioni tra il gruppo e la squadra, è lì che sta nascendo questa possibile separazione. I nomi che hai fatto sono tutti di altissimo profilo, da Govino, che ha fatto benissimo a Giuliano, a Giampà, che è un allenatore giovane però molto, molto, molto attento, molto tenace. Non parliamo poi di Rigoli, Asta e gli altri. L'FC è una società molto prestigiosa. È chiaro che il profilo deve essere come dire, molto alto, ma deve essere anche capace di scendere in quella realtà, perché là dentro ci sono grossi nominativi, grossi calciatori, e quindi occorre avere la capacità di calarsi in quello spogliatoio dove trovi persone, giocatori di grande, diciamo, spessore, e che vanno gestiti in un certo modo. Io credo che tutti e 5 siano veramente di alto profilo. Probabilmente non so, il fatto della vicinanza geografica, Rigoli potrebbe essere il favorito, però non è detto che sia così. Prego. Forse Asta potrebbe anche essere uno di quelli vicini al direttore generale, quindi può anche essere che sia Asta. Vedremo, domani mattina sicuramente ne sapremo dire di più. Adesso stiamo, diciamo, un po' chiacchierando sui primi rumors. Mister, tu, secondo te, che allenatore serve all'FC Messina? Già l'hanno preso l'allenatore, Vittorio. Già l'hanno preso? Sì, vabbè, è chiaro che l'hanno preso, no? Però, mister, non sappiamo chi è. L'hanno preso. Ti dico che l'hanno preso, basta. Mister, io andiamo ti dico... alla prossima domanda. No, mister, intanto ti volevo dire che questo Mister X siciliano oggi ha avuto un contatto col DG Rizzieri. Io dico che l'allenatore l'hanno preso, basta, non voglio aggiungere altro, andiamo avanti. Guardiamo... Il mister non vuole aggiungere altro. Allora, ragazzi, non sono pensieri miei, non sono problemi miei. No, noi guardiamo i nostri problemi. No? Guardiamo in casa nostra. Pensiamo a noi.
Perché dico, io voglio dire solo questo, ma una società che valuta l'allenatore dopo aver dato la panchina l'anno scorso, cioè da subentrato, no? Poi fanno una squadra dove hanno dichiarato che devono vincere il campionato. Allora, che senso ha cambiare allenatore dopo 3 giornate? Non ha nessun senso. O non lo confermi e capisci che non era l'uomo giusto al posto giusto, oppure lo fai continuare a lavorare. Non devi aspettare. Secondo me, io non voglio parlare perché sai, poi quello che penso lo dico. No, certo, mi sembra Dico, perché... non ha senso, perché io devo farlo lavorare, dargli il tempo, perché se noi vediamo il Messina che sta facendo così bene, la Cireale, dico, sono lì per lì tutti sulla stessa barca, non c'è questa grande differenza, non c'è il vuoto, voglio dire, poi... No, l'ultima cosa per chiudere il discorso FC Messina, quello che volevo dire io che a maggio, subito dopo che diciamo il governo, la federazione aveva annunciato lo stop ai campionati definitivo, mi era giunta una voce reale, veritiera, in cui mi dicevano che il mister Ernesto Gabriele era in dubbio. Quindi all'epoca me lo ricordo ancora, scrivo un articolo in cui dico che l'FC Messina erano in bilico le posizioni di Ernesto Gabriele e Davide Morello, all'epoca direttore sportivo. Alla fine, diciamo, il direttore sportivo Davide Morello, per come avevamo detto noi, è saltato. Invece è rimasto il mister Ernesto Gabriele, ma è rimasto tra i dubbi. Quindi diciamo che lì è stato il problema, lì funge, nel senso non sono stati mai convinti dall'inizio. Comunque, chiuso questo discorso, volevo dire anche che in questa settimana, questa sarà la settimana del nuovo organigramma della CR Messina, ci sarà Cocchino Deboli come nuovo direttore sportivo. Quindi Cocchino Deboli sarà il nuovo direttore sportivo della CR Messina. Detto questo, volevo aprire una parentesi importante, perché ieri sera la Gazzetta dello Sport, come abbiamo visto tutti, è uscita con delle indiscrezioni sul nuovo DPCM. La Gazzetta dello Sport sosteneva che il Comitato Tecnico Scientifico, quindi il CTS, avrebbe diciamo imposto al governo uno stop dei dilettanti, quindi stop al calcio dilettantistico e al settore giovanile, a tutti i campionati del settore giovanile. A quanto pare adesso, stamattina, nell'incontro che ha avuto la commissione tecnico-scientifica con il governo e quindi col ministro dello sport, che ha spinto perché venisse dato lo stop soltanto al calcio amatoriale. Quindi il calcio dilettantistico al momento tira un sospiro di sollievo. Sarebbe stata una tragedia se a questo punto, diciamo, dopo tanti sacrifici che hanno fatto le società, hanno pagato iscrizioni, hanno acquistato giocatori, fatto contratti e roba varia, fermare il campionato oggi sarebbe stato un delitto. Avvocato, che ne pensi? Assolutamente sì, è chiaro che intanto bisogna avere rispetto per le autorità sanitarie che ovviamente si occupano di combattere questa pandemia, quindi tanto un rispetto assoluto. Però è pure vero che il fatto che si sia partiti, il fatto che le società abbiano fatto degli investimenti in corso, una decisione, quale sarebbe quella di sospendere i campionati, sarebbe, secondo me, non dico mortale, ma quasi, perché impraticabile poi pensare una ripresa dei campionati. Cosa facciamo? Prendiamo i ragazzi, li lasciamo fermi dove sono per 1 o 2 mesi, 3 mesi, li mandiamo a casa, poi si riprende la preparazione, sarebbe veramente un disastro. Fare altre cose, seguendo un po' quello che dicono gli esperti, i clinici, i professori, il Covid c'è la diffusione che sta anche andando molto, molto veloce, molto spedita, ma gli effetti del Covid non sono quelli di febbraio-marzo. Qualcuno diceva, Zangrillo ad esempio, che è clinicamente morto, non per dire che non ci sia, ma per dire che gli effetti non sono quelli di marzo, c'è pochissima gente che è intubata, pochissimi o comunque in percentuale decessi inferiori rispetto a marzo. Stessa cosa anche per quanto riguarda le terapie intensive.
la percentuale di, diciamo, di contaminazioni sono rispetto ai tamponi di gran lunga più bassa, si passa dal 20 al 4%, quindi bisogna stare attenti, non c'è dubbio, però non bisogna nemmeno esagerare nell'allarmismo, perché poi questo crea anche problemi anche a livello, diciamo, di sociale, sotto ogni punto di vista. Bisogna stare attenti, bisogna sapere che è possibile, probabile che tutti siamo a rischio, diciamo, di Covid, che però in questo momento ha degli effetti molto simili a quelli di una normale influenza stagionale. E quindi che si stia attenti va bene, ma che si esageri poi nelle conclusioni e nelle decisioni, bisogna stare attenti, perché il rischio è di creare danni a settori importanti dell'economia, anche quello dello sport, perché lo sport, sì, stiamo parlando di dilettantismo, ma dove girano parecchi, diciamo, interessi economici e le sorti anche di famiglie, e quindi in questo senso occorre avere prudenza e raziocinio nelle scelte che si adottano. Mister, che fai? Hai rotto un piatto? No, dimmi tutto. No, allora mister, ti volevo fare anche a te questa domanda che purtroppo è molto seria. Diciamo, al momento il calcio dilettantistico tira un sospiro di sollievo, perché comunque molto probabilmente dal DPCM di domani non arriverà lo stop, però comunque diciamo la situazione resta comunque tesa, resta tesa la situazione. Ma lo sapevamo prima di partire. È inutile che giriamo e rigiriamo, era tutto scritto, si sapeva, o non si partiva e si decideva di fare il campionato gennaio-dicembre e vedere l'autunno dopo l'estate, l'autunno e l'inverno fino a dicembre com'era la situazione. C'era la forza di fermarsi, oppure se si parte si deve andare avanti. Purtroppo io l'ho vissuta questa esperienza subito dopo aver iniziato la preparazione. Abbiamo avuto il caso del ragazzino positivo che ora ha ripreso ad allenarsi, si è integrato da 2 giorni dopo quel 18-19 di agosto. Quindi purtroppo è brutto per chi lo vive, è brutto perché è una situazione imbarazzante, però bisogna conviverlo. Tra l'altro al di là di questo, anche molto probabilmente, anzi quasi sicuramente, per il calcio dilettantistico non si vede lo spiraglio di aprire le porte degli stadi. Questo è un altro problema, ed è un problema grosso. Però è un problema grosso, però non è giusto per 2 motivi. Io ho visto, sono stato un esempio vivente, che ho visto sia a Barcellona che a Milazzo. Il presidente della regione è stato invitato che a Barcellona c'erano le elezioni come a Milazzo comunali. La politica non c'è Covid. È venuto Salvini, c'era la gente ammassata l'uno sull'altro. È venuto il presidente della regione a Barcellona ed era tutto strapieno. Allora per loro il Covid non esiste. Dico, creiamo una base, mascherina, misurazione della temperatura, il 25% diamo la possibilità alle persone di andare al campo. Se ormai aprono i ristoranti, i bar, le scuole, il diritto alla scuola è un diritto allo sport, che differenza c'è? Questo ministro alla salute, pure Mancini, l'altra volta dal ritiro della nazionale, ha detto scusa, ma ed ha ragione, condivido in pieno. Dove sta la differenza? Mio figlio va a scuola, non è a pericolo Covid, anzi, è la stessa cosa. Ci vuole il diritto allo sport, all'aperto siamo. Poi di che parliamo? Purtroppo allora interviene, ma poi l'altra cosa vergognosa e deprimente, perché non gli fanno fare le dirette alle squadre di Serie D. Ancora aspettiamo comunicazioni, ma di che parliamo? Mister, se non sbaglio, adesso diciamo la squadra di Serie D nel proprio profilo Facebook, No, senza vendere a terzi, può fare la diretta. Ti sbagli in pieno, non è così, perché noi abbiamo chiamato il segretario della Serie D e avevamo pure noi, anzi, attivato
e pubblicizzato l'evento, al che amici miei mi hanno chiamato e mi hanno detto: guarda, stai attento, ci sono 12.000 euro di multa, non si può fare. Abbiamo chiamato l'avvocato Barbiero e lui ci ha confermato che solo promozione l'eccellenza, che già lo fanno da anni. Quindi la Serie D non è previsto. A maggior ragione che c'è il problema Covid, date la possibilità ai propri profili di fare le partite. No, neanche questo. Qua siamo un mondo a parte che non ha niente a che dividere con niente, solo a perdere. Dico, vado contro i miei interessi, ma le società che vogliono fare, quanto possono durare? Poco più di niente. Finché c'è questo spazio, bene, dopodiché che facciamo? È così, purtroppo è così. Non vogliono capire o far finta di non capire. Era il momento di dire: aspettiamo, c'è la pandemia, ogni giorno i casi aumentano, diamo la possibilità dai propri canali di fare le dirette, così chi ha il cartellone al campo, chi ha lo striscione, chi ha lo sponsor sulla maglia, le riprese televisive almeno ti danno a chi ha pagato l'abbonamento. C'è un insulto all'intelligenza. Date la possibilità di vedere la televisione. Tutti ora hanno una piattaforma ce l'hanno tutti, i canali social ce l'hanno tutti, Facebook, Twitter. Ma di che parliamo, Vittorio? Dai. No, Così ma non si fa. questo è vero, avvocato, perché soprattutto, diciamo, la mancanza di tifosi allo stadio è sia una questione, diciamo, di forza che danno alla squadra come passione, come incitamento, ma anche dal punto di vista economico. Ci sono delle piazze che con i tifosi, intanto che hanno venduto abbonamenti, cioè a me vengono in mente piazze come Licata, anche Sant'Agata stesso, la Cirana, hanno venduto tantissimi abbonamenti che ad oggi comunque chi li ha comprati non può usufruirne. Quindi il problema non è soltanto di incitamento e forza ai ragazzi che giocano, perché comunque, diciamo, il calcio dilettantistico ha bisogno dei tifosi allo stadio da quel punto di vista, ma anche dal punto di vista economico. Assolutamente sì, c'è la parte sportiva, per cui è chiaro che il tifo allo stadio è l'essenza in qualche modo del calcio, perché giocare senza tifosi è un altro sport, non c'entra niente, è tutta un'altra cosa. Sono partite d'allenamento che non hanno lo stesso, diciamo, sviluppo di una partita con i tifosi, sia avversari che i propri tifosi. È un'altra realtà, un'altra esperienza che veramente andrebbe evitata. Però purtuttavia in ogni caso il problema esiste, quindi occorre conviverci e bisognerebbe però gestirlo con un tantino, diciamo, di comprensione delle esigenze e dei bisogni delle società. E ora non c'è dubbio che l'introito da incasso rappresenta, soprattutto per alcune società tipo Cirreale, tipo Licata, una voce molto importante di bilancio. E non c'è dubbio che impedire diciamo, l'introito di queste somme è qualcosa di molto difficile da superare. Ora è chiaro che anche sotto questo punto di vista il mister Ferrara ha ragione. Nel momento in cui non si può consentire l'accesso ai tifosi, anche se ieri io, trovandomi a Messina, vedendo quello stadio enorme da Serie A, ci chiedevamo tutti come non fosse possibile consentire la presenza di un tifoso ogni 20 metri all'aria aperta. Lì c'è qualcosa che veramente diventa poco giustificabile. Ma se comunque si vuole mantenere la regola che vale per tutti, ci può anche stare, però a quel punto io credo che i vertici della Lega e della Federazione devono prendere in considerazione l'ipotesi di consentire alle società di trasmettere le partite in diretta, anche perché noi abbiamo anche assistito e appreso al fatto che in molte partite i tifosi, per seguire le squadre, si radunano vicino, diciamo, agli stadi e lì fanno tifo e ovviamente lì fanno assembramento. Allora, se veramente si vuole evitare che questo accada, allora bisogna predisporre gli strumenti perché veramente accada. Noi abbiamo avuto la partita con la Cirreale e alcuni tifosi della Cirreale sono venuti a Torino a seguire quella squadra. Allora probabilmente con la diretta della, diciamo, via Facebook o altro tipo di diretta
probabilmente sarebbero rimasti a casa verso la partita in santa pace e con meno rischi per tutti. Quindi alle volte il buonsenso è quello che dovrebbe gestire l'operato di tutti noi, ma io credo che i vertici della Lega siano in grado di comprendere quello che noi stiamo dicendo a gran voce. Credo che ci sia anche sia venuto il momento che le società di calcio in qualche modo chiedano un incontro con i vertici per chiedere di essere ascoltate sotto questi punti di vista. Sono completamente d'accordo, perché se si decide di convivere a 360 gradi col Covid e quindi di tenere aperto determinati esercizi, determinati eventi, bisogna anche farlo per il calcio. E allora ragazzi, state fermi lì, perché adesso intanto stiamo aspettando, sta per arrivare il direttore sportivo del Paternò, Vittorio Sianese. Con lui potremo parlare perché ha vissuto in prima persona, anzi sta vivendo in prima persona questo dramma del Covid, e quindi ne possiamo parlare anche con lui, quindi sta arrivando. State tutti lì fermi, immobili, sia telespettatori sia ospiti, perché 30 secondi di pubblicità e torniamo. E allora eccolo lì, subito dopo la pubblicità. Ha fatto tutto di corsa, quindi lo ringraziamo doppiamente, il direttore sportivo, il big dei rossazzurri in Serie D, il direttore Vittorio Sianese. Ciao direttore! Ciao Vittorio, buonasera, come stai innanzitutto? Io Buonasera tutto bene. Intanto ti ringrazio particolarmente di cuore, perché hai fatto di tutto per essere qua, sia nella situazione diciamo che state vivendo, sia stasera proprio che ti abbiamo preso in contrattempo e hai corso per essere qua. Allora direttore, intanto subito ti vogliamo chiedere come state, nel senso il livello di salute del Paternò, perché voi avete fatto un comunicato in cui dite che ci sono ben 7 contagiati nella vostra squadra, però diciamo tutti gli altri i tamponi sono negativi, però vogliamo chiedere come state, nel senso l'importante in questo momento al Paternò è la salute. No, vabbè, intanto abbiamo tutto sotto controllo, i ragazzi stanno bene, sono a casa e la situazione non è facile, è molto difficile, perché avere 8 contagiati non è una cosa facile, 8 unità contagiati non è molto bello da sentire e da gestire, non è facile, però noi abbiamo tutto sotto controllo, stiamo domani, casomai domani sapremo un po' gli altri responsor, perché ci sono 3 in attesa di responsor, il resto poi, togliendo quelli 8 contagiati, il resto sono tutti, 4 sono in isolamento diciamo forzato, anche perché hanno avuto a che fare con i positivi, e poi il resto sono tutti negativi. Diciamo, siamo un po' messi male in questo momento, però piano piano, dai, non ci abbattiamo. Direttore, è saltata la partita di ieri, possiamo dirlo, molto probabilmente salterà anche la prossima Collicata. È probabile, sì, è probabile. Questo purtroppo diciamo sono le condizioni del campionato di Serie D ad oggi, purtroppo bisogna convivere con questo mostro, purtroppo è così, però l'importante è che tutti stanno bene, diciamo il morale comunque, direttore, voi contribuite a tenerlo alto. No, vabbè, ma è normale, noi non ci abbattiamo mai, figurati, è molto difficile, sinceramente, non è facile andare avanti con questa situazione, però dobbiamo sopperire, dobbiamo conviverci, perché purtroppo non ci possiamo fare niente. Questa è la situazione e dobbiamo cercare di andare avanti anche purtroppo con l'affanno, perché sicuramente a noi avremmo a breve un ciclo di partite ogni 3 giorni sicuramente, perché ci fanno recuperare le partite domenica, mercoledì, e sarà un tour de force in 2 settimane. Giocheremo probabilmente dalle 4 alle 5 partite e non è facile. Chi non ha una rosa ampia è molto difficile affrontare 4-5 partite in 2 settimane. Ma poi anche come spese, spostamenti, perché magari ti capitano 2 partite in Campania, una in Campania e una in Calabria, diciamo non sarà molto semplice, diciamo siete stati penalizzati da questa situazione, come lo sono stati a inizio preparazione il Sant'Agata e il Menia di Ragusa, che magari hanno perso 2 settimane di allenamento rispetto agli altri. Tu in questo momento la paghi ancora di più, perché vai a saltare 2 partite. Ma guarda che loro sono stati fortunati, perché
l'hanno ottenuto prima del campionato questa cosa, e è successa prima del campionato ed sono stati molto fortunati. Ma guarda che quando capita durante il campionato non è facile gestirla, è molto difficile. Poi ti ripeto, non è una cosa facile avere 7-8 persone contagiate, è difficile da gestirla, però noi accanto nostro dobbiamo andare avanti, non possiamo mollare, e bisogna conviverci con questa cosa, perché con questo virus, perché l'unico modo per combatterlo è avere le precauzioni ed essere un po' più accorti e gestire meglio determinate cose. Dietro l'ultima cosa e poi chiudiamo questa parentesi, quando è che la squadra potrà ricominciare ad allenarsi e se magari qualcuno già si allena con qualche programma, diciamo in solitaria? Ma guarda, noi probabilmente ci dovremmo rientrare ad allenarci tra giovedì e venerdì. Dovremmo iniziare a riallenarci di nuovo. Seguo sicuramente qualcuno in negativi, qualcuno sicuramente sta facendo un po' di lavoro, però sempre soli. Non è che tu ti alleni, è una cosa allenarti con il gruppo, è una cosa allenarti da solo, è tutto diverso. Non è una cosa, diciamo, logica, però sembra che ti ripeto, dovremmo iniziare tra giovedì e venerdì gli allenamenti, ripartire di nuovo. Tanto per fortuna diciamo il Castrovillari oggi è ripartito perché tutti i tamponi sono stati negativi. Ricordiamo che il Castrovillari era l'ultima ad aver fatto visita al Paternò, al Falcone Borsellino, quindi diciamo almeno dal punto di vista del Castrovillari tutto a posto. Chiudiamo questa parentesi diciamo tra virgolette triste, augurando al Paternò diciamo di potersi tornare a concentrare sul campo quanto prima, e proviamo a fare un gioco che io voglio fare diciamo in queste prime giornate con un po' tutti gli ospiti. Diciamo, volevo salutare a Pasquale e volevo salutare al direttore del Troina, e che non l'ho salutati prima, li volevo salutare. Piacere, ciao Vittorio. Direttore, spero che li potrai salutare in campo, perché diciamo vi affronterete comunque cammin facendo. Certo, sicuramente. Tanto voglio salutare, ti saluta il bomber Antonio Lentini di cui abbiamo parlato poco fa, e saluta tutti mister Ciccio Di Gaetano, che sta facendo molto bene con la sua Agragas, ha vinto 4/4, quindi complimenti mister. Ricordiamo che mercoledì avremo una puntata focus sull'eccellenza, avremo anche qualcuno dell'Agragas, quindi mister Ciccio preparati che mercoledì parleremo approfonditamente del tuo Agragas, anche se adesso dedichiamo anche una parentesi all'eccellenza. Stavo dicendo, voglio fare in queste prime giornate un giochino con tutti i nostri ospiti. Io vi registro adesso, non so se l'avete visto lunedì scorso, vi chiedo chi secondo voi saranno le prime 4 classificate. Chi a fine campionato saranno tra le prime 4. Non vi chiedo diciamo l'ordine preciso, quindi prima, seconda, terza e 4, ma quale delle squadre arriveranno tra le prime 4. Mister Ferrara, comincio da te. Chi secondo te arriverà nelle prime 4 posizioni? Messina, Cireale, Sant'Agata. Il mister ambizioso, non si nasconde dietro un dito. Grande mister. Va bene, se non mi vanto io, chi mi deve vantare? Le ambizioni, l'allenatore chi deve fare le ambizioni, giustamente. Direttore Giuffrida, ce lo metti tu il Troino nelle prime 4? Assolutamente no, mai fatto e non mi passa per la testa. No, assolutamente non abbiamo un organico che a noi piace tantissimo, però è chiaro che non possiamo competere per quelle posizioni di classifica. Però è chiaro che la Cirreale è una delle prime, la CR Messina, per non offendere i messinesi, è un'altra delle 4, l'FC Messina è un'altra, la quarta è un po' più difficile perché il campionato veramente si è parecchio livellato, però io credo che la Cittanovese con quel trio davanti è veramente tanta roba, quindi ha qualcosina in più rispetto alle altre. Che non me ne voglia il mister Pasquale Ferrara, che ha dentro Ficarrotta, che è un mio pallino da parecchio tempo, però è chiaro che là c'è un trio che è veramente di grande levatura. L'ho avuto 2 anni a Luca Ficarotto, 2 anni a Noto l'ho avuto. Intenditore. Bei campionati lì a Noto, direttore.
con mister Pippo Romano, a cui faccio grandissimi complimenti, perché il Canicattì aveva una squadra di giovani, ha fatto 4 vittorie su 4 nelle prime 4 giornate di campionato. È un fuori classe, è un fuori serie per l'eccellenza, mister Romano. Sì, no, vabbè, io ho avuto la fortuna di lavorarci con lui e Tra l'altro, eccolo qua, è proprio qua presente, ci saluta. ti dico che a parte un signor allenatore, ma è un uomo. E guarda che in questo mondo trovare uomini e anche un signor allenatore non è facile, non è facile, è difficilissimo, Vittorio, molto difficile. Mister Romano, ti stavamo facendo i complimenti, però non avevamo visto che eri in diretta. Adesso ti salutiamo con calore. Complimenti per quello che stai facendo al Togliendo a Canicattì. Pasquale che è un amico, perché Pasquale è un grande lavoratore e un grande amico, perciò togliendo a Ricambio, Pasquale è la verità perché con Pasquale ci siamo sempre confrontati in tante cose, perciò la verità. è la verità. Direttore, non fuggire però dal pronostico. Chi sono le prime 4? Per me le prime 4 sono Acireale, ACR, FC, punto interrogativo, e Castrovillari. Addirittura il Castroville, direttore. Diciamo che non ce l'aveva fatto nessuno il nome. Ti ha impressionato così tanto nella partita in cui vi siete affrontati? Per me sì. Io ho visto sia la partita con il dattilo, il video, ho visto quasi tutta la partita, me la sono vista, e poi l'ho vista contro di noi. Perciò, secondo me, è una squadra ben messa in campo, che sa quello che deve fare, che sa quello che vuole, e c'è dei giocatori. C'è dei giocatori che l'anno scorso hanno fatto anche la CIE, Corrado davanti, c'hanno Mileto, c'hanno Manes, Fragapane, Trentinella, c'è una rosa, una buona rosa. Cioè, può arrivare nelle prime 5 posizioni questa squadra, se rimane questa oppure fanno qualche accorgimento, ci può arrivare tranquillamente, perché l'ho vista bene. 2 partite ho visto di questa squadra. Il Dattilo fece quella partita, se non sbaglio, fece 1 o 2 tiri e fece gol. Invece mi ricordo che io l'ho vista, ti ripeto, l'ho vista la partita perché ci abbiamo giocato contro e l'ho vista in settimana e mi ha fatto una buona impressione contro il Dattilo e ha avuto la conferma in domenica contro di noi. Perciò una squadra ben organizzata. Diciamo che tutti gli ospiti di lunedì scorso e quelli di questo lunedì siete tutti d'accordo comunque che vedete la Cigale, le 2 messinesi lì su, quindi molto probabilmente speriamo che possa vincere come già. Io FC punto interrogativo ho messo, anche perché bisogna vedere quello che succede in questi giorni, bisogna capire realmente se è all'altezza di dare, diciamo, di mantenere la griglia delle prime. Acireale ed ACR, secondo me Acireale e ACR sono le prime 2 candidate alla vittoria finale, e poi ci sarà qualche sorpresa, vedremo. Direttore, che siccome parlavamo poco fa della posizione di mister Gabriele che è in bilico, che tipo di allenatore sceglieresti tu come successore di Ernesto Gabriele? Uno di carisma, uno di esperienza? Perché si facevano i nomi, ripeto, di Pergolizzi, di Agovino, del Giuliano, di Pino Rigoli, insomma ci sono diversi nomi in ballo. Tu che scelta faresti da direttore sportivo? Vabbè, che scelta farei io? Io non lo so, perché onestamente gli allenatori bravi ci sono, anche se parecchi sono accasati, però bisogna capire anche che allenatori cercano, che cosa vogliono prendere. Bisogna capire, la piazza non è l'ACR, perché l'ACR è seguita dal pubblico, questa è l'FC, forse c'è solo un gruppo che li segue, se non sbaglio, Vittorio, correggimi. I test fragili. Non hanno pressioni, non hanno, capito? Allora per loro è molto più facile scegliere un allenatore, e credo che tra questi nomi che hanno fatto nemmeno uno ne prenderanno di questi nomi, è quello che penso io, né Rigoli né quelli che sono usciti, secondo allora, me. Direttore, io c'ho un Mister X che farò uscire domani mattina
È un siciliano. Ma dai, questo Mister X, dai, forza. Se è quello Gioca che a dici carte tu, scoperte, forza, basta. No, ti posso dire E cosa cambia? ti posso dire che è un siciliano e che lo troverete domani mattina online. Domani mattina. Vabbè, stanotte non dormiamo, Vittorio noi, dai. Più che altro... un siciliano Pino Rigoli, parli tu di Pino Rigoli, siciliano. No, è un nome che non è uscito. Questo la sa lunga, Vittorio. Vabbè, vedremo che cosa uscirà. A proposito di saperla lunga, io so, vediamo, adesso facciamo un altro giochino, vediamo chi dei tre si autodenuncia. Io so che tra Paternò, Sant'Agata e Troina c'è una squadra che si è già assicurata, o comunque sta per assicurarsi, un attaccante argentino. Chi è che si autodenuncia? Già vedo il sorriso, e le mani in testa di Vittorio Scanese, direttore. Che ne sai tu di attaccanti argentini? Ma chi è questo giocatore? Se tu mi dici chi è, io non lo so. Giusto, perché ne stai trattando due addirittura. Due? Mamma mia, addirittura. Non lo so, dimmi tu chi sono. Io, se me lo dici tu, io ti rispondo sì o no. Direttore, un giocatore che sei andato a pescare in Bulgaria. In Bulgaria, addirittura. Il direttore non lo vuole svelare, poi vedremo quando lo potrà svelare col Sicilia, però diciamo che un giocatore è passato quest'estate dalla Sicilia, che è andato nella massima serie bulgara e che molto probabilmente potrebbe fare il percorso inverso e tornare in Sicilia, se già non è, diciamo, a gustarsi la granita lì a Paternò. Se lo dici tu, allora è vero. Vabbè, poi magari devo dire. Abbiamo messo uno questo qua, un altro chi è? No, diretto, non te lo posso dire, poi magari te lo dico in privato. Che può essere chi su qua che non dici, può essere vero. Ah, è vero, può essere vero, quindi me lo confermi. Può essere. Non si sbilancia, il direttore Scanese non si sbilancia. Noi diciamo la notizia. Quello che non vuoi dire può darsi che è vero. Ah, diciamo quello che non voglio dire può darsi che è vero. Ah, e allora il colpo è più grande ancora, perché il direttore Scanese potrebbe aggiudicarsi uno dei migliori attaccanti l'anno scorso nel girone di Serie D. Diciamo che il direttore Giuffrida lo conosce. E chiudiamo questo discorso. Così però non va bene. Ma no, l'attaccante, Vittorio, ce li ho. Stai facendo spesa alla grande. Ma ce l'ho gli attaccanti, direttore, ce li ho. Io c'ho. Allora, ti dico gli attaccanti che ho. Allora, La Piana. Coris, La Piana, Di Stefano, Ferraguto e Manfredo. 5 attaccanti. Vabbè, diciamo che togliamoci da questo imbarazzo, poi domani sapremo approfondire un po' meglio. Volevo chiedere al direttore Giuffrida invece se sta vedendo, facciamo un salto nell'eccellenza A. C'è Mister Settinelli, che tu hai trattato tanto quest'estate, che sta facendo grandissime cose a San Cataldo. Sì, assolutamente, lo sto seguendo, anche perché Alessandro è un amico e sta facendo bene. Ha impostato una bella squadra, oltretutto a quanto pare senza fare grandi follie economiche. Stanno facendo bene, hanno, fra altre cose, superato un inizio di campionato molto difficile come calendario, e vincendo anche a Mazzara, e quindi è chiaro che si è messo in una posizione veramente molto importante, chiaramente fra le pretendenti alla promozione. Fra altre cose, lui l'anno scorso ha fatto molto bene a Ragusa, prima del cambio, diciamo, dell'organico e anche dopo il cambio dell'organico, quindi Alessandro fa giocare bene le sue squadre, è un motivatore, sta proseguendo quello che ha già fatto l'anno scorso, e credo che farà bene anche quest'anno. Domenica sarà una grandissima partita, Agragas San Cataldese sarà una grande partita. Mister, nel girone B di eccellenza, non so se gli stai dando un'occhiata, visto che comunque c'hai la tua Igea, la tua tra virgolette Igea lì vicino,
È un bel campionato, però sembra che il Giarre, che tra l'altro ha i tuoi giocatori dell'anno scorso con Cialdi e Raci là davanti, che ieri hanno fatto 3 gol in 2, diciamo che il Giarre potrebbe fare da battistrada e diciamo prendere la larga. Sì, il Giarre ad oggi i numeri dicono questo, anche perché hanno potenziato bene la squadra, perché hanno un gruppo, ho sentito proprio ieri Benny, entusiasta e contento, però ancora siamo alla quinta giornata, voglio dire, ancora presto, con tutti gli scontri diretti, la Coppa Italia già mercoledì, c'è Igea Giarre, poi campionato Giarre Igea, poi di nuovo Coppa Italia, poi voglio dire ancora è tutto, siamo in una fase iniziale, poi da qua a dicembre può succedere tutto e l'incontrario di tutto, no? Un Siracusa che si sta col cambio tecnico, sta perdendo altri giocatori importanti, ora una fisionomia diversa, è sempre Siracusa, dobbiamo capire e aspettare secondo me, anche se ad oggi Giarre ha qualcosa in più rispetto a tutte le altre squadre. Direttore Sionese, Siracusa diciamo in ritardo di 5 punti, questi 5 punti possono costare tanto, ricordiamo che l'anno scorso diciamo il vantaggio che tu hai preso ad un certo punto del campionato poi è stato difficile da colmare perché questo campionato poi prende dei risvolti particolari, quindi diciamo il Siracusa può riprendere questo Giarre. Ma guardi, il campionato è ancora lungo, sono le prime 5 giornate, è ancora presto per dire che il Giarre può prendere largo. Sì, 5 punti sono importanti, ma non sono nemmeno tanti. Basta che fai 2 falsi e il Siracusa vince, cioè ti prende subito i 5 punti, ma non è questo il discorso. Il discorso è la partenza che il Giarre ha fatto una buona partenza, è partito bene, è partito con un punteggio pieno, tutte le partite vinte, perciò il cammino è importante fino a oggi. Qualcosina in più ce l'ha anche a livello di organico, anche perché in questo momento c'hanno una squadra di categoria il Giarre, c'ha tutti i giocatori di questa categoria, perciò c'ha secondo me il vantaggio di più del Siracusa, perché Siracusa forse ha preso dei giocatori poco adatti a questa categoria all'inizio, poi adesso si sta rinforzando, si sta prendendo giocatori comunque importanti per questa categoria e si vede, perché poi non è facile andare a vincere a Barcellona con l'Igea 3-1, non è facile poi battere in casa, andare sotto, poi ribattare, poi pareggiare, capito? E anche con Ragusa vinceva 1-0, poi il Ragusa ha pareggiato e poi l'ha vinta 3-1, però capisci, ha preso già l'entità della categoria il Siracusa in questo momento, perciò ti dico Giarre avanti, ma non perdiamo d'occhio l'Igea, non perdiamo d'occhio il Siracusa, che è una squadra sorniona che sta lì e sta piano piano risalendo e ha fatto 2 risultati utili consecutivi nelle ultime 2 partite, perciò ti dico siamo ancora all'inizio e in questo momento vedo il Giarre normale, vedo il Giarre favorito perché secondo me ha una squadra di questa categoria. E allora torneremo a parlare approfonditamente di eccellenza nel nostro appuntamento di mercoledì, quindi mercoledì alle 21:30. Non perdetevi l'appuntamento col salottino di Gol Sicilia, perché ci saranno diversi ospiti importanti del Giarre, del Siracusa, dell'Agragas. Vi anticipo soltanto che ci sarà Benny Iraci, quindi diciamo Benny Iraci sarà tra i protagonisti della puntata. Torniamo un attimo a fare la chiosa, diciamo, della puntata, parlando nuovamente di Serie D, e comincio dal direttore generale Walter Giuffrida, perché ci scrivono che se il Troino avesse confermato parte della squadra dell'anno scorso, quest'anno poteva aspirare ad arrivare tranquillamente tra le prime 5. Diciamo che è stata una partenza diversa rispetto all'anno scorso, quando con Mister Boncore, col gruppo dell'anno scorso, Lautaro Fernandez, Sabba e roba varia, diciamo, avete fatto una partenza sprint, addirittura mi pare 7 o 9 punti nelle prime 3 giornate, e poi comunque siete arrivati ai playoff. Sarà comunque un campionato diverso per voi. Il calcio credo che non sia una scienza perfetta. Se così fosse, allora sarebbe facile vincere i campionati, basterebbe prendere gli stessi calciatori
che hanno vinto l'anno precedente e quindi poi vincere l'anno successivo. Mi sembra che sia un po' troppo semplicistico come ragionamento. Il calcio è come la vita, sono corsi e ricorsi, cose che vanno confermate e che vanno rinnovate. L'anno scorso noi abbiamo confermato il gruppo dell'anno precedente perché ci sembrava opportuno che proseguire appunto il lavoro fatto prima. Dopodiché ci sono delle cose che hanno nella vita, diciamo, i loro percorsi, ed è giusto che si chiudono delle pagine e si aprono delle altre. Troina, fra altre cose, ci ha abituati a questi cambiamenti. Noi siamo passati dagli anni degli argentini, degli anni di Pagana, agli anni poi di Boncore, e adesso agli anni successivi. Quindi io credo che la nostalgia, l'attaccamento al passato sia bello, però fino a un certo punto. Bisogna anche avere la capacità e il coraggio di guardare avanti. Ragazzi che erano l'anno scorso a Troina, ottimi ragazzi, assolutamente nulla da ridire, nulla da eccepire, però ognuno poi nella vita fa il suo percorso. Le strade si separano anche perché c'è la volontà di farlo reciprocamente, quindi nessun dramma. Noi auguriamo tutte le fortune di questo mondo e chi era qua l'anno scorso, però ovviamente guardiamo avanti e speriamo di poter fare altrettanto bene. Per altre cose il calendario non è nemmeno lo stesso, non abbiamo incontrato l'anno scorso le prime 3 partite, Palermo e Savoia, quindi è tutta un'altra cosa. Quindi i paragoni, i confronti si fanno, ma vanno con le dovute misure e i dovuti pezzi. Certo, sono d'accordo. Poi di Troina, anche se erano cambiati, diciamo, anche in passato, diciamo, gli interpreti, perché si era passato dal gruppo di Pagana poi al gruppo di Boncore, adesso ci sarà il gruppo di Lecce, diciamo, quello che rimane è comunque la realtà, la maglia, ed è una realtà dove si fa calcio in tranquillità, si fa un certo tipo di calcio e si vive in serenità e facendo bene, quindi diciamo siamo d'accordo con quello che dice l'avvocato Giuffrida. Mister Ferrara, diciamo che le ambizioni non ti mancano, l'estro non ti manca, la fantasia non ti manca, diciamo non sei un numero 10, però non sei un numero 10, quindi sei un allenatore. Non ho capito, scusa. No, ti seguivo, sono distratto un attimo. Ti sei distratto? Ti è arrivato qualche messaggino? No. Ti è arrivato l'allenatore del Real Siracusa? Chi è? No, dico, oggi ci sono state le dimissioni del mister del Real Siracusa, tra l'altro uno dei nomi che si è fatto è quello di Marco Scifo, ex Siracusa, ma c'è anche il nome di Betta, di Giancarlo Betta, comunque ancora diciamo tutto in divenire, ancora il Real Siracusa non ha scelto il proprio allenatore. Mister, per chiudere ti dicevo cosa ti auguri per questo proseguo di campionato? Mi auguro la prima cosa che sto maledetto virus perda l'efficacia e che non ci siano altri casi come è successo a me e come ora all'amico Vittorio. È vero, una cosa è gestirne uno, una cosa è gestirne 8. Questi sono momenti difficili e nei momenti difficili viene fuori la qualità degli uomini. Io gli auguro il meglio prima possibile, che possiamo rivederci su quei 6.000 metri quadrati a darci battaglia e poi alla fine vinca il migliore, anziché andare qua a commentarci purtroppo queste tragedie, tra virgolette chiamate, perché credetemi è brutto, è veramente bruttissimo, solo chi non ci passa non lo può capire. E questo qua è la prima cosa che mi auguro. Poi siamo alla 3ª giornata, una squadra nuova, noi sappiamo qual è il valore vero della nostra squadra, sappiamo noi, la società, quali sono e qual è il nostro cammino, che è un cammino molto ma molto difficile. Dobbiamo avere la pazienza, l'umiltà, l'intelligenza, e ripeto sempre dalla prima intervista fatta e continuo a ripeterlo, dobbiamo avere la cultura della sconfitta, perché Sant'Agata in questi 4 anni ha sempre fatto campionati a vincere, a cercare di andare in questa benedetta Serie D, e quindi i tifosi, i dirigenti sono tutti abituati, tutti a vincere sempre. La Serie D è tutta un'altra storia, non c'entra niente con l'eccellenza. Vittorio ne ha fatto tanti anni e può capire e può anche
darci da canto suo il suo pensiero. È difficilissimo. Se non c'è la cultura della sconfitta, non si va a nessun posto. Noi dobbiamo avere quella. La nostra vittoria del campionato è la parte sinistra della classifica. Io dico sempre questo: quando noi abbiamo fatto la squadra, gli ho detto alla società, mi sono paragonato così, tra virgolette, vorremmo essere l'Atalanta della Serie D. Ecco, questo è il mio obiettivo: fare giocare bene le mie squadre anche in Serie D, cercare di dare un'identità di gioco al di là del modulo, il senso e il gusto del gioco, e si chiama gioco del calcio, arrivare al risultato attraverso il gioco. Quello deve essere sempre il mio punto di partenza e sarà anche quello per cui sto lavorando. Però in queste partite ho visto che purtroppo ci sono altri fattori che condizionano l'obiettivo tecnico dominante, e purtroppo sono bravi anche gli altri. Noi dobbiamo essere più belli, non ci dobbiamo cascare, dobbiamo avere sempre l'equilibrio e dobbiamo capire che dobbiamo avere sempre l'umiltà e l'intelligenza. Chiaro, mister, sei stato chiaro nel tuo discorso. Direttore Sionese, mi ricollego proprio a quello che diceva mister Ferrara, dall'alto della tua esperienza, che tu hai fatto tanti campionati di Serie D, cosa chiedi all'ambiente Paternò? Cosa ti senti di dire all'ambiente Paternò? Ma cosa gli devo chiedere? Diciamo, in ottica di ripresa. Ma guarda che noi allora dobbiamo, come ho detto sempre, questa è una categoria difficile, una categoria dove se non sei organizzato, se non hai la serenità, se non hai la tranquillità, se non hai un minimo di organizzazione, fai fatica perché vai a giocare con squadre blasonate, vai su campi importanti, ti vai a giocare, giochi a calcio in Serie D, non è come l'Eccellenza che ti metti là e il rischio dell'errore c'è facilmente, capito? Invece qua in Serie D appena che tu sbagli ti castigano, non è come l'Eccellenza. Io posso solo dire che dobbiamo salvarci, dobbiamo fare i punti per restare in Serie D e per tenercela stretta la Serie D, perché oggi come oggi fare un campionato di Serie D è un campionato importante. E Paternò credo che mancava da tanti anni, forse da 7-8 anni la Serie D, anche se ha fatto grandissimi campionati, ha fatto la Lega Pro, ha fatto la Serie C, la vecchia C2, la vecchia C1, ha una storia Paternò calcistica, e in questo momento dobbiamo proteggere i colori e sostenere questi colori e portarli in alto, più in alto possibile, dove lo faremo sempre a prescindere dal risultato, perderemo o vinceremo, c'è anche la sconfitta, perché noi l'anno scorso abbiamo perso una partita, è normale che giustamente oggi perdere una partita non è un dramma, perché Paternò ha fatto dei cambiamenti importanti e sa che la tifoseria lo sa che non può pretendere di vincere tutte le partite. C'è sta anche la sconfitta, dobbiamo accettare chi è più bravo di noi, ci battiamo le mani e andiamo avanti e pensiamo ad andare avanti. Questa è una categoria dove per un punto vai a fare play-out e per un punto ti salvi. Perciò quando una partita non si può vincere non si deve perdere. Io sono di questo avviso, anche perché muovi la classifica e cerchi di fare punti. Però ti ripeto, è un campionato livellato, per quello che penso io, è un campionato livellato dove ci sono poche squadre che sono al di sopra della media, e le abbiamo nominate prima. Poi il resto se la possono giocare tutti contro tutti, perché ripeto, puoi perdere contro l'ultima e puoi vincere con la prima. Cioè, questo campionato è così, e bisogna sempre dare il massimo, questo posso dire alla tifoseria, alla gente di Paternò e alla tifoseria, che questa squadra che è stata costruita, e qualche elemento che arriverà in seconda battuta sicuramente darà il massimo per raggiungere velocemente la salvezza.
qualche argentino che arriverà in seconda battuta. E allora, detto questo, signori, abbiamo sforato, diciamo, la nostra ora di trasmissione. È stato carino parlare con voi, signori. Devo dire che ci hanno seguito tantissimi questa sera. Vi ricordo che mercoledì ci sarà un appuntamento dedicato esclusivamente all'eccellenza, quindi tutti i tifosi del Caricati, dell'Agrec, della Sagrada Destra, del Siracusa, del Giarre, di tutte le squadre che adesso non mi vengono in mente, però diciamo seguiteci tutti mercoledì, perché ci saranno approfondimenti sui due gironi, girone A e girone B. Auguriamo il meglio a Troina, Sant'Agata, Paternò, ma anche a tutte le altre siciliane, Biancavilla, Dattilo, Licata, CR, FC, Acilano, adesso Marina di Ragusa. Non voglio scordarne nessuno, perché altrimenti i dirigenti mi chiamano e mi dicono: ah, guarda, non ho mai nominato. La Sicilia tutta è bella tutta, e tutte le squadre di Serie D quest'anno hanno costruito delle formazioni davvero diciamo competitive, e possiamo ben figurare, possiamo portare il nome della Sicilia in giro per l'Italia fieramente. Voglio dire l'ultima cosa che mi sono dimenticato di dire. Secondo me oggi è anche difficile affrontare un campionato di Serie D anche a livello economico, perché oggi stiamo parlando di campi chiusi, sponsor senza campo aperto. Non so chi ne risponde, chi fa uno sponsor a circuito chiuso oggi come oggi, che senza visibilità, senza niente. Noi come piazza come Paternò, che facciamo 2000 spettatori, a noi ci pesa non poco avere lo stadio chiuso. Per noi è una perdita importante, e credo che tutti dovrebbero fare un esame un po' su questa cosa, un pensiero su questa cosa, anche perché penso che anche a Troina come a Sant'Agata c'è l'entusiasmo. La gente, penso che anche a Sant'Agata e a Troina, ma anche in altri campi, oggi come oggi, da tanto tempo che non vedono una partita i tifosi, gli sportivi, e credo che è secondo me una pecca oggi, è un handicap importante per il prosieguo delle società in questo momento. Perciò diventa anche questo difficile da affrontare, perché questa situazione non è facile da affrontare. Oggi come oggi chi fa calcio, un presidente di una società non ha rientri, non ha niente, perciò diventa difficile. Per noi è difficilissimo fare calcio in questo modo, nonostante tutto abbiamo, ti ripeto, un presidente che ha sempre mantenuto gli impegni, ha sempre fatto la stretta di mano vale più di una firma. Perciò ti dico, noi in questo momento facciamo fatica, e spero e credo che il buon senso porterà a fare qualcosa di più positivo nei riguardi delle società. Direttore, lo so, ne abbiamo parlato poco fa e siamo tutti d'accordo, eravamo tutti d'accordo, sia il direttore Giuffrida che il mister Ferrara, che comunque un po' tutto il mondo, che bisogna, diciamo, aprire le porte ai tifosi con giusto distanziamento e con le mascherine. Allora ragazzi, abbiamo fatto tardissimo, vi devo salutare. Allora ringrazio per la sua presenza e per le sue parole il direttore generale del Troina, Walter Giuffrida. Grazie direttore. Grazie a voi, buonasera a tutti e in bocca al lupo a Paternò, a Vittorio. Grazie direttore, in bocca al lupo anche a voi. Saluto mister Pasquale Ferrara, mi raccomando preparati un'altra super camicia per la prossima diretta in cui ti inviterò. Grazie mille mister, l'allenatore del Sant'Agata Pasquale Ferrara. Grazie mister. Grazie a voi avvocato, ciao direttore. Ciao Pasquale. Mister. E ringrazio in ultimo il direttore sportivo del Paternò, Vittorio Stiranese. Grazie direttore per la tua presenza in questo momento delicato e in una giornata in cui avevi tanto da fare. Ci scusiamo però per un inconveniente dell'ultimo. È un piacere Vittorio, lo sai, è un piacere. Un abbraccio a Pasquale e un saluto al direttore generale del Troina. Dicevo, per un inconveniente dell'ultimo momento non è potuto essere qui il direttore dell'area tecnica della CR Messina, Pasquale Leonardo. Comunque nei prossimi lunedì sarà qua con noi presente a parlare della CR approfonditamente. Allora ragazzi, saluto tutti quanti ci hanno seguito stasera. L'appuntamento è mercoledì alle ore 21:30 con uno speciale eccellenza. L'altro appuntamento ovviamente ogni lunedì, salottino con Sicilia. Allora ragazzi, buonanotte a tutti, hasta la vista. Ciao.